siamo ancora qui, vittime inconsapevoli di un gravoso destino programmato, di una scelta responsabile, di un intelletto cancellato. Mass media, giornalisti e politicanti servi del padrone, tutti assoggettati al cospetto del grande burattinaio, incontrastato signore, avido di morte e smanioso di potere. No, non va bene che io mi sia sciolto come neve al sole, trascinato dalla corrente dell'impetuoso e arduo percorso irrefrenabile, scritto nel firmamento del male, autenticato col sangue dei martiri. E no, non va bene che la mia carne abbia tremato, sotto quel sottile ago affilato, e che le mie lacrime amare abbiano trovato giaciglio nuovi occhi, cupi, bestiali affamati. E tu eri lì con me, silente compagna di un fatto crudele e colmo di rimpianto, i tuoi gemiti mi hanno ferito e lasciato senza fiato. Indifeso sotto il chiaro di luna, io ti ho a lungo fissato, impotente, distrutto, adirato. Non ti ho saputo proteggere, guarda il mio viso riflesso nei tuoi occhi e non mi riconosco più. Sono cambiato, e lo sai anche tu. E la ceria luce lunare non risplende più, affranta e sconfitta, ammira la malvagia metamorfosi e piange per noi come se fosse stata trafitta. E ti rimiro ancora, non posso fare a meno di amarti, anche se sei diversa, anche se non sei più la stessa. Rivolgo dunque il mio sguardo estenuato all'ombra del mondo che un tempo era bellezza e fulgore. Lo vedo rasprirsi, voltare pagine e mutare con orrore. Non ci sono più affanni, non esistono più malanni. Le fila sono state tirate a dovere e il teatro ha spalancato il suo sipario trionfante, proclamando il primo atto di un nuovo spettacolo, penoso e dolorante. Gli attori siamo noi, sì, noi! Sciocchi, sprovveduti, caduti nel torvo tranello di chi ha mentito con ignobile maestria, facendo smarrire più la retta via. Luciano ha voluto un'insolita razza che governasse il nuovo pianeta con saggezza e perseveranza. Io ho visto solo un passaggio di testimone da una canaglia a un'altra, e addio alla speranza. E quel bagliore cristallino che si affacciava sul sorriso di un bambino ormai scomparso, perché i fanciulli hanno smesso di ridere e non hanno vanto. La madre piange, urla e si dispera, ma a cosa serve farlo? È come rincorrere una chimera. Hai firmato col tuo onore, promessa di sangue, promessa di morte, e questa è la vostra sorte. Deboli umani sopravvissuti, vi siete mai chiesti perché avete ottenuto la grazia? Pura fortuna, battaglia, un sacrificio di una parte della mandria. Siete solo bestie a malpascolo, vi osservo, vi scruto, vi ammiro, siete senza coscienza, siete senza decoro. Firma quel foglio e prendi il denaro, piangi finta disperazione e fa ritorno al tuo recinto sicuro e caro. Ti volti un secondo e vedi il passato di un tempo remoto, inquinamento, guerre, malattie, povertà e pandemie, ed è tutto cancellato, tutto risolto. Ne è valsa la pena, ti convinci di essere nel giusto. Sospiri e cammini, saluti e sorridi. Non devi fermarti a pensare, perché se lo fai, così è come se fa male. Piange il neonato tra paura e affanno. Gli occhi della mamma si voltano, riflettono, le gambe corrono, il petto si stringe nel dolore e nel disinganno. La mamma scintilla, beffarda, veemente sfrenata. Si leva in aria, imponente, feroce, spietata. Rosso vivo, rosso sangue, rosso rubino, che schizza in branta tutto ciò che trova sul suo cammino. Si lega e si fonde, impregna e dipinge, e non c'è arma che tenga, non c'è occhio che cela. È solo un mezzo per descrivere la sua tela. Io sono Dio, signori e signore. Sono uno zombie, sono innamorato di Eris. E anello la morte di Ade, e questa è la nostra storia.